Ciao a tutti amici, sono qui da Marangi, come ormai è successo un po' di volte, qualche video, Marangi strumenti musicali, come avete sentito infatti c'è un organo che sta suonando di là, e io sono in questa camera dove si provano i bassi, si provano le chitarre, quindi c'è questo suono molto asciutto e vabbè, di fronte a questo splendido CA99 della Kawai, c'è da fare un discorso, diciamo, anche chiaramente di tipo acustico, perché questo è un piano che voi adesso avete sentito registrato, praticamente left e right, l'uscita audio di questo strumento che, come avete sentito, comunque è spettacolare. La cosa più incredibile poi alla fine, quando si entra nella modalità, diciamo, quella per cui è costruito, adesso io poi farò in modo di farvi sentire da questo microfono. Sentite? Se mi levo le cuffie. È incredibile. Chiaramente con questo microfono non può rendere l'effetto che mi sta facendo qui, perché questo dietro ha un sistema con una tavola armonica, le casse cioè è tutto un lavoro, come si dice dalle mie parti, che è impressionante. Ecco, la cosa pazzesca che si sente, adesso torno alla modalità, diciamo, di registrazione audio. In realtà, ecco, in questo caso diciamo che quell'aspetto, cioè quello dell'audio esterno, è veramente basilare, cioè il discorso nasce da lì, ecco, mettiamola così, nel senso che questo è un pianoforte che deve suonare così com'è, e così com'è impressionante. Poi lo si può amplificare e, come avete sentito, il suono è bellissimo, il suono Kawai fantastico, ci sono tantissimi suoni che adesso andremo a vedere, pianoforti e tutto. Però avete sentito anche come legava, infatti, col resto, cioè, col basso, suonare. Il suono è bellissimo, il livello è altissimo di tutto. Chiaramente in questo caso diciamo che i pianoforti sono anche un po' strutturati in modo da suonare con questo sistema, perché questo sistema è incredibile anche a basso volume. Ora vi faccio risentire, anche abbassando il volume, comunque. Anche a basso volume, e qui tutti i pianoforti, devo dire, tutti i modelli che ci sono, le SXX, le X grande, che magari può sembrare in cuffia un po' più, come dire, aggressivo sugli acuti, in realtà poi questo tipo di amplificazione diventa una scelta, nel senso che serve un piano con questi acuti, non so come dire. La cosa più incredibile è l'upright, perché questo, essendo un upright, questo è il suono dell'upright. Adesso sicuramente vi arriva
arriverà a un volume un po' eccessivo, ma la cosa pazzesca è l'effetto che fa sotto le mani questa cosa qui dell'upright che esce di qui, cioè sembra di avere di fronte veramente un piano verticale, è pazzesco, sembra che dentro ci siano le corde, fa quell'effetto lì, è molto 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 bello. Adesso ripeto, io torno poi a quello che è un utilizzo anche, voglio dire, io la vedo dal punto di vista anche del live, dell'eventualità di portare questo strumento anche su un palco, perché allora diventa anche scenico. E a quel punto l'upright di cui stavamo parlando è bello anche così. Infatti l'ho messo alla fine del brano, ho messo questo, ho messo il Baby Grand in realtà, che è l'SK5. Vedete che bel dettaglio. Comunque il verticale è pazzesco. Con lo sporco anche di intonazione sulle basse, che è classico di questi strumenti a muro, ed qui è incredibile perché sembra di averlo davanti, sembra di avere dei microfoni che registrano un piano verticale. L'effetto è veramente riuscitissimo, devo dire, riuscitissimo sia dal punto di vista, come dicevo, della resa del pianoforte aperto così senza sia di questa registrazione, dove in particolare devo dire personalmente, in questo caso, al contrario di quello che mi è successo con altri modelli che ho provato come il 520 per esempio, in realtà adesso in questo caso, uscendo dall'uscita diciamo audio dello strumento, devo dire che l'SK, che mi sembrava un po' più morbido in generale come suono, qui è veramente estremamente completo. La dinamica è veramente sopraffina, cioè si va dal... E anche quando si sta bassi e diventa impercettibile, comunque la sensazione è quella del piano, di una risposta. Ecco, diciamo, nell'SK la risposta è quella di un piano registrato. Nelle X5, che è il Baby Grand, diciamo, è ancora più quella la sensazione quando si suona piano. Sentite anche le armoniche come si sposano bene, anche quando... Come giustamente diceva un mio amico Davide, che saluto, i cavalli cominciano ad avere un po', come si può dire, dare quella sensazione, no, che si cerca quando si utilizzano, che ne so, i plugin, quelle cose con campionamenti molto grandi, con tutti i microfoni, le cose, e alla fine ci si trova dentro questo mondo che sembra quello di un pianoforte reale registrato in uno studio, così. Qui la sensazione è quella, e io devo dire che questo SK5, poi ripeto, qui se si va nell'audio suo, sposa tutto bene. Ecco, qui è come se ci fosse questo discorso qui da fare, nel senso, a questo punto, visto che la cassa, cioè la risonanza, diciamo, del legno, il sistema
ha un'identità verticale, allora cosa succede? Che nel momento in cui utilizzo un pianoforte anche a coda più piccolo, comunque, e invece il verticale si sposa in modo davvero molto credibile con, infatti, con questo sistema. Quindi l'SK5 per esempio e il verticale con questo sistema audio prendono una vitalità veramente impressionante. Comunque vabbè, sono belli anche così. Poi si passa a mille altre cose, nel senso che oltretutto abbiamo tutto quello che riguarda questa gestione, cioè questo display, dove abbiamo a disposizione veramente una serie impressionante di possibilità che vanno dal Virtual Technician, che è diciamo, una possibilità di editing molto profondo del suono del pianoforte, c'è anche sull'MP11 SE, c'è su altri modelli, si trova in molti modelli di Kawai, ed è molto interessante, ci si può navigare dentro e si cerca in qualche modo, in modo virtuale, di ricostruire una modalità pianistica che va a toccare proprio i dettagli, quelli vivi, dal legno alla meccanica del pianoforte, ed è molto interessante. Poi chiaramente ci sono altri suoni che riguardano, che ne so, appunto, chiaramente quelli che ci sono in un piano digitale, per intenderci. Quindi... E anche questi hanno una resa interessante quando li si ascolta così. Questo per fare, diciamo così, un esempio di una modalità di utilizzo diversa da quella, no, che possiamo essere abituati a pensare per uno strumento come questo. Chiaramente abbiamo anche il suono del piano elettrico, che è molto credibile, assolutamente. L'ho usato anche nel brano all'inizio. Come dicevo, vabbè, questi sono, come dire, tutte cose che possono essere utili, anche se diciamo che in un contesto come quello di questo strumento in particolare viene molto più naturale pensare alla resa del pianoforte, ecco, che appunto, come dicevamo, è legata a questo sistema, e anche al legame che c'è fra il campionamento e questo sistema, perché ogni suono reagisce in modo diverso a questa struttura, no? È davvero interessante da utilizzare. Immagino col Virtual Technician che cosa si possa fare mettendosi lì a cercare di ricostruire un po' il suono che abbiamo in testa, no? E nello stesso tempo sfruttare, mentre lo si fa, la sua cassa, quindi diventa uno strumento, diciamo, acustico, no? Si ricrea quella situazione, perché in realtà qui viene creato un suono e poi viene messo in una situazione acustica, quindi è molto interessante. Questa cosa ibrida così la stanno facendo tantissime aziende, ed il risultato ultimamente è veramente impressionante. Quando ci si siede sembra un pianoforte col volume, non so come dire. Poi è chiaro, nonostante questa meccanica splendida, che penso sia quella dell'MP11 SE, che è una meccanica veramente fantastica, molto viva, molto credibile, non so come dire. Al di là di questo aspetto, la sensazione principale è il fatto che chiaramente di fronte a una cosa del genere un pianista si aspetta quella risposta pianistica che dipende da un fattore fisico, che è la corda colpita, e che qui non c'è. Riuscire a trovare il modo come nel caso per esempio impressionante del piano verticale, riuscire a ricreare questa sensazione quasi come se ci fosse una corda, insomma è un bel viaggio, no? Non so come dire, anche per chi poi probabilmente pensa a queste cose, perché si sente che c'è un lavoro importante dietro. Io credo che, cioè, questo è un verticale
Ecco, sentite, si muove in modo molto naturale. Davvero. Poi so che è Bluetooth, quindi probabilmente si può interagire facilmente. Ci sono un sacco di cose che si possono fare da quello che ho capito, anche didattiche, che sono importanti, ci sono dei brani all'interno, forse c'è modo, insomma, di utilizzarlo per studiare in modo abbastanza approfondito, e questo, voglio dire, lo rende ancora più interessante, perché comunque se uno inizia a suonare e mette le mani su una tastiera simile, perché il pianoforte in casa non si può, per il rumore, queste cose qua, però comunque di fronte a uno strumento così si comincia a imparare a suonare come se fosse, diciamo, non è la stessa cosa, ma ci si avvicina, si comincia perlomeno ad avvicinarsi molto a quel discorso lì, dove un piano così è valido per chi comincia a suonare, no? Poi allora devo dire, l'unica cosa è il display, che per cambiare le cose c'è il rapporto, diciamo, col touch screen, è un po' strano, a volte torna indietro, va avanti, non ho capito, devo un attimo studiarla quella cosa lì, perché a volte è velocissimo, a volte invece è come se la mia mano non avesse nessun potere, diciamo, sulla tecnologia, però probabilmente è un problema mio. Questo è il primo, quello che viene presentato come primo pianoforte. Rifaccio il discorso che ho fatto prima, devo cambiare il volume perché da qui esce un volume mostruoso. Adesso vi faccio sentire, abbasso il livello del microfono, vi faccio sentire. Eccoci. Sentite che ecco, era per farvi rendere conto anche proprio della qualità di questo sistema, risuona in modo veramente naturale, è davvero pazzesco, devo dire. E comunque, insomma, metto il mio preferito, che è questo qui, l'SK5. Insomma, è bellissimo. Insomma, spero sia stato utile. Questi sono pianoforti che molto spesso vengono concepiti con un'idea, ripeto, casalinga magari, no? Però anche in studio una cosa così è utilissima, perché comunque si può microfonare, si può cominciare a ragionare in altri termini, che non sono solamente quelli dell'uscita audio e basta, ma anche proprio del suono loro, che comincia a essere davvero interessante, no? E quindi c'è da ragionare. Poi vabbè, chiaramente i prezzi di questi pianoforti non sono
sono importanti, quindi vanno valutate, la spesa va valutata, però qui siamo di fronte veramente a uno strumento sopraffino. Poi io vi ringrazio, come sempre vi saluto, se vi piace quello che faccio iscrivetevi al canale e andate sul mio sito www.maxkeys.com dove trovate tutte le categorie con tutti i tipi di strumenti, le categorie di strumento, poi ci sono la mia musica, i miei libri, insomma un sacco di cose che faccio, il mio mondo insomma che c'è in quel sito e voglio ringraziare ancora Marangi che mi mette a disposizione anche gli strumenti, Marangi strumenti musicali, Carmela, Giovanni, Davide, insomma tutti gli amici che ho qui e che da anni assillo con le mie prove sulle tastiere. Adesso ho cominciato a farle anche qui, quindi ormai ho invaso anche il territorio. Un saluto da Martina Franca e ci vediamo presto qui o al nord. Come sapete io viaggio sempre, quindi un abbraccio forte, a presto. Ciao ciao.